またいてぴとえほのやのてたいわいえあらたいえたぱおのあむりAllora, cari telespettatori, l'avete capito, siamo con Maurizio Chiovato, stiamo parlando di lidi lontani, ma molto lontani, andiamo a Ranghiroa, in modo particolare la Polinesia. Allora, Polinesia ben arrivato, francese. Polinesia francese, ovvero dove siamo collocati? Siamo al centro del Pacifico. Tutte le isole del centro del Pacifico fanno parte della Polinesia oceanica. Una parte della Polinesia oceanica è la Polinesia francese, che è territorio francese oltremare. Quindi, ecco qua, vediamo la cartina. Esattamente, e qui vediamo come è messo, per cui è Francia a tutti gli effetti. L'unica cosa che pensavamo di trovare l'euro, invece non c'era l'euro, perché hanno il franco polinesiano che corrisponde a un euro a 120 franchi, hanno la moneta che è valida per tutta la Polinesia oceanica. Però era un po' lontanino, insomma, dai. Beh, diciamo è un po' lontanino su. Dall'Italia ci sono 27.000 chilometri per arrivare, quindi certe volte perché bisogna fare scalo negli Stati Uniti? Almeno, quantomeno uno che vuole andare diretto ci può quasi andare facendo il cambio volo a Los Angeles. Noi abbiamo fatto il Venezia, Parigi, Los Angeles, ci siamo fermati una notte a riposare, un giorno intero dopo, siamo ripartiti la sera dopo e siamo andati a Papeete, che è la capitale. Da Papeete alla mattina dopo c'era il volo che ci portava a Ranghiroa. Questo era il punto. Quindi la capitale Papeete è quell'isoletta che vediamo sotto la tua crocetta rossa, che sì, non si legge bene, con quella è Papeete, è un'isola dove c'è la capitale. La capitale, esattamente. È proprio e c'è anche Bora Bora lì vicino. Bora Bora è un altro arcipelago, perché sono 4 arcipelaghi che compongono la Polinesia francese, le isole della società in cui c'è sia Papeete che Bora Bora, l'altra meta che abbiamo fatto, Tuamotu, c'è Ranghiroa, Isole Marchesi e Gambier. Queste in tutto sono 118 isole, però solo 67 sono abitate. E questa è la Polinesia francese, che sono bellissime, e c'è veramente, molti mi vengono a parlare, ci sono delle mete subacquee che io ho sempre parlato, non so, l'isola di Coco, Galapagos, Socorro, Malpelo, e sono mete importanti. La Polinesia dal punto di vista subacqueo è splendida, e anche dal punto di vista esterno è una cosa incredibile. Mi vengono fatte le domande: ma Polinesia e Maldive sono la stessa cosa? Cioè è sempre l'isoletta con la palmetta? Dico no, bisogna andare lì per credere, perché ci sono certe cose che anche l'obiettivo della macchina fotografica o della telecamera non può rendere se non con il nostro occhio quello che fa vedere. La Polinesia francese è veramente bellissima esternamente e bellissima anche sotto. È tanto adesso si parla tanto di overtourism, no? È tanto turisticizzata oppure ancora? No, diciamo che non c'è l'affluenza turistica che c'è alle Maldive. Alle Maldive è quasi impressionante quanta gente ci va. Qui ce ne va meno, veramente meno, anche perché, se guardiamo bene, dall'Europa è un viaggio che è pesante come trasferta aerea, e poi questi qua, la Polinesia francese, vivono principalmente sul turismo, per cui anche i prezzi sono decisamente diversi rispetto alle Maldive, è molto più caro, però fatto un viaggio in Polinesia viene la voglia di tornare, perché è veramente, ma veramente bella. L'altra meta che andremo a vedere è Bora Bora, che è definita l'isola più bella del mondo, e in effetti io penso proprio che sia l'isola più bella del mondo. Allora a questo punto incominciamo a vederle. Partiamo con Ranghiroa, allora facciamo la prima puntata su Ranghiroa. Ecco, allora Bora Bora, che sarà un'altra puntata, quindi dovete seguirci passo passo, ci arriveremo. Intanto però anche Ranghiroa non si scherza. Sì. Dov'è? Allora l'abbiamo vista, quella qua. Sì, è proprio al centro del Pacifico, e qui, eccoci qua. Ecco, qui vediamo subito una passa
Guardate quanto è lunga, le Maldive non hanno pass così lunghe. Questa pass qua cosa vuol dire succede? Che è pass? l'ingresso dell'acqua nella laguna e che esce dalla laguna. Chiaramente le immersioni vanno sempre fatte con l'acqua in ingresso nella laguna, perché se uno viene portato via dalla corrente viene ritrovato facilmente dentro alla laguna, lo si trova più facilmente che fuori in oceano. Qui dove avevamo il bungalow noi davanti al mare con i bambini che venivano a giocare, avevamo uno spettacolo. Perché ci sono delle correnti? No, qui dentro in laguna no, molto limitate. Questa è una fregata. La fregata è un uccello che io definisco un rapinatore, perché se la prende con le sule quando tornano per alimentare i piccoli che hanno al nido e gli vanno a far rigettare il pesce che hanno pescato per nutrirsi loro. Vabbè. Qui vediamo che c'è sempre un po' di mare mosso, il vento è una caratteristica che c'è sempre e qui stiamo andando alla Laguna Blu, che è una cosa incredibile, di una bellezza, guardate i colori che ci sono del mare, delle palme, del verde, lo smeraldo, proprio una roba bella. E un'altra cosa che c'è qui... Sì, che lo splendore poi è vero, la fotografia, le immagini non rendono mai quella lucentezza, quella, esatto. Quella quello brillantezza. Che si vede quando sì. si è là, esatto. E qui su 20 centimetri d'acqua arrivano gli squali. Ma sono squali Raquin Noir, è uno squalo caratteristico che c'è proprio, io l'ho visto le volte che siamo andati in Polinesia, l'ho visto solo qui a Rangiroa. È uno squalo che il massimo di grandezza può venire 1,5 metri. I polinesiani dicono assolutamente non sono pericolosi. Ecco qua, guardate, su 20 centimetri d'acqua, arrivano fino a riva, proprio non c'è problema. Ma morde? No, per me, cioè, secondo i polinesiani assolutamente no. Diciamo che non è lo squalo nutrice che è senza denti e non può fare niente. Qui i denti li avrebbe, però diciamo che quello che loro dicono non c'è nessun problema con questo squalo. Sì, però ce ne sono tanti di squali, è 1,5 metri, non è piccolissimo, caspita, per dare un assaggino è... Sì, no, per quello ce ne sono parecchi. E poi il discorso è che quando si va a fare l'escursione alla Laguna Blu, poi ci fanno il pasto, viene cucinato nell'isola, ci fanno da mangiare, e quello che avanza dal mangiare viene dato da mangiare a loro. Ecco che allora c'è una concentrazione abbastanza nutrita di questi squali, perché sanno che arriva sempre un bocconcino che è più gradito. L'acqua è, direi, quasi tiepida, è 30 gradi, proprio tranquilla, proprio si sta benissimo. Con tutte le immersioni che abbiamo fatto, la muta da 3 mm certe volte era anche eccessiva per l'acqua calda, non c'è termoclino, per cui si va sotto anche fino a 40 metri con la stessa temperatura. Ah, quindi non ci sono differenze? No, non c'è differenza, è proprio veramente bella. Ma dopo adesso lo vediamo meglio. E qui appunto siamo sempre nella Laguna Blu, dove abbiamo tutti i Raquin Noir che ci vengono vicinissimi, perché proprio qui a 1 mezzo metro ero coi piedi in acqua. Però non si avvicinano più di tanto. Però c'è parecchia corrente? Dentro qui no, direi di no, più che altro il mare è mosso dal vento, perché c'è sempre vento, ecco, c'è sempre questa piccola ondina che fa capire che c'è più che altro un mare un po' abbastanza montato fuori. Ecco, qui siamo nel punto ecologico, qui ci facevano il pane viene cotto alla brace sulle foglie del banano. E quello ce lo danno assieme al pesce che verrà cotto successivamente e a quello che viene cucinato, e è il nostro pranzo che ci viene dato. Buono? No, era buono, diciamo che è molto diverso, perché attenzione un attimo, qui siamo in Francia, si può dire, perché alla mattina facevo colazione con la baguette proprio classica parigina, buonissima, e quindi hanno la cucina quasi europea, però mantengono le loro tradizioni. Ecco, qui era quando eravamo appunto a pranzo, che stavamo mangiando quello che ci avevano cucinato, i pesci erano buonissimi naturalmente, pescati e cotti. Loro sono molto ma molto rigorosi su quello che è la natura, le isole non sono assolutamente sporche. Questo è un granchio di terra che vive proprio nelle isole, è un granchio abbastanza grande, questo qui è proprio lì. Loro controllano che nessuno butti qualcosa che può essere, esattamente. Ad esempio, poi vedremo che quando danno da mangiare agli squali viene buttata, ecco, questa qui è la cesta, ma è fatta in treccio di palma, per cui a questo punto non è una cosa plastica che si deteriora, è una cosa naturale, che si smaltisce proprio da sola. E qui vediamo gli squali che appunto erano abituati
erano abituati a venire dopo il nostro pranzo a mangiare quello che noi avanzavamo, e qui vedete quanti ce ne sono, e comunque vengono proprio anche su pochissima acqua. Ma però diciamo che non sono loro ce li danno per squali assolutamente non pericolosi. Qui per la prima volta ho avuto un contatto ravvicinato con uno squalo, non proprio piacevole. Però non me ne ero accorto, perché tanto è vero che quando sono uscito dall'immersione l'accompagnatore ha detto: beh, sei stato bravo ad allontanarlo. Dico: perché? Dico: perché quello ti stava attaccando. Porca. E questo qui è uno squalo che in Mar Rosso ha fatto tanti disastri, lo vedremo, è il Longimanus, e dopo lo vediamo meglio. Ripeto, ma quindi in Polinesia abbiamo delle mete fisse, qui rangirò squali per tutta l'E, abbiamo tutti i tipi di squalo vicini. Quindi gli appassionati degli squali possono divertirsi. Sì, veramente. E poi mante, squali e mante anche qui. No, scusa, mante, delfini, qui siamo a Ranghirò e delfini che dopo li vediamo. Alla fine ho un filmato su come si corteggiano i delfini tra di loro, che è qualcosa di incredibile. E qui vediamo sempre praticamente come trattenevano il grande squalo. Senza dubbio, per loro gli danno da mangiare, però se sono abituati ad attaccare e ad essere così euforizzati con il cibo, se uno si mette in mezzo può essere che... Ma dovrebbero, quantomeno, dovremmo avere una perdita di sangue, dovremmo avere un richiamo, mentre invece non abbiamo il richiamo. Il più delle volte andiamo in acqua che abbiamo la crema per proteggersi dai raggi solari, che per cui proprio è quasi un deterrente per loro. Addirittura c'è stato un viaggio che ci raccomandavano di non usare le creme solari, perché c'erano i delfini vicino a riva e queste creme solari gli creano praticamente delle lacrimazioni ai delfini, per dare un'idea. Quindi la crema solare, non dico che è un deterrente, per carità, non voglio dire questo, ma comunque impedisce ai nostri odori umani di essere proprio... percepiti bene. Bene. I tramonti sono molto simili alle Maldive, quello senz'altro sì. E qui adesso iniziamo a prepararci e andiamo fuori. Noi andavamo fuori con un diving che si chiama 6 passenger, ossia solo 6 passeggeri. Perché? Un numero ridotto è più facilmente controllabile e viene praticamente c'è la guida davanti e la guida ultima, e ci tengono più sotto controllo, perché le correnti qui sono molto più forti delle Maldive. Veramente. Ma quindi voi non uscivate con una barca? No. Qui partevate da terra con questo... Da terra col gommone andavamo qui, esattamente. Ripeto, e le immersioni, a parte le prime immersioni che le abbiamo fatte fuori dalle passi, le altre erano tutte in pass, ossia tutte in corrente. Ricordiamoci che c'è un detto: no fish, no current, cioè se non c'è corrente non abbiamo pesci, quello è il punto. Qui invece di pesci ce n'erano tantissimi, e ecco, guardate questo squalo qui, questo è un Longimanus, ha la pinnetta bianca e le pinne laterali, vedete come sono lunghe, esattamente. Questo qui è lo squalo che più volte mi è venuto vicino, una volta proprio mi è venuto contro, che gli ho dato addosso la telecamera, che avevo lo scafandro, e l'ho fatto scappare. Volontariamente? Volontariamente, volontariamente per allontanarlo. E gli ho detto: guarda che quello lì ti avrebbe attaccato. E sono rimasti i segni nell'obiettivo dei denti dello squalo, però me ne sono accorto dopo di questa scena qui, ma non me ne ero assolutamente accorto che era così però pericoloso. Se attaccava cosa succedeva? Dipendeva da dove mi prendeva. Molto probabilmente mi avrebbe preso un braccio facilmente, perché ero in verticale, però è andata bene così. Di dietro è difficile, di dietro ti può prendere alle gambe o ti può prendere perché hai la bombola dietro, quindi alle spalle proprio no, però se ti prende da sotto e ti prende una gamba ti assassina, quello sì. E questi qua sono squali che in Mar Rosso hanno fatto disastri. Cioè, cosa è successo? Sono morte parecchie persone attaccate da questo tipo di squalo qua, il Longimanus. Ma si trova in quali zone in modo particolare? In Mar Rosso lo troviamo facilmente, ma si trova un po' da tutte le parti. In Polinesia ce ne sono abbastanza di questi squali qua. Anche in acque non profonde? No, non vicino a riva, no, non viene vicino a riva assolutamente. Siamo sempre almeno un 20 metri d'acqua, ecco, cioè proprio qui saremo a 15-18 metri, ecco, stanno sotto. E qui, ecco, lo vedete come mi veniva incontro e dopo girava di colpo, quindi ero abituato a vedermeli venire addosso così. E qui abbiamo una frequenza di squali tantissimi. Allora,
siamo nel punto di passa. Il punto di passa, essendo lungo, abbiamo la fortuna che ci sono delle grotte lungo questo passaggio che danno ristoro sia a noi che ai pesci, perché anche i pesci di fronte a questa corrente si rintanano dentro a queste grotte e tra un po' arriveremo anche noi dentro. Intanto li teniamo qui e li guardiamo, vediamo sempre sopra il mare che è sempre un po' mosso perché il vento lo muove abbastanza bene e per cui anche quando finisce l'immersione bisogna ricordarsi che bisogna buttarsi fuori dalla parete perché sennò andremo a rischio sia noi che il gommone di schiantarsi e farci male, quindi bisogna andare fuori. Abbiamo una grande barriera corallina, i grandi branchi, questo qui sono dei grugnitori, pesci che sono di barriera, ne troviamo tantissimi, cioè è chiaro che qui si va a vedere... Grugnitori. Grugnitori, sì. Un nome un po' strano, ma ce ne sono veramente tanti. E qui, ecco, questo qui ad esempio è un Napoleone che, vedete, è... Che bello! Esattamente. Bellissimo. E questo qui è un Napoleone adulto, vedete la fronte com'è sporgente. Perché invece quando è un Napoleone in età giovane non ha quel bitorzolo che ha davanti alla fronte. Questo qui, ma però anche questi sono pesci che tranquillissimi, tranquillissimi. E da di qua, da questa della barriera tranquilla che facciamo le riprese, andiamo nel punto di passa. E questo era il nostro sistema di viaggiare, la guida davanti, noi in mezzo e la guida che chiudeva. Quindi eravate, voi eravate in pochi però? In sei eravamo. Comprese le guide? No, più due guide, più in 8. Quindi proprio tranquilli e si seguiva la guida che ci portava. E qui andiamo nel punto di passo. I punti di passo, ripeto, bisogna starci attenti per la corrente. Siamo in ingresso di laguna, per cui è abbastanza tranquillo, perché sono stato preso dalla corrente e come finisce la pass la corrente si esaurisce perché siamo dentro la laguna. Se invece si fosse fuori mare si sarebbe già trasportati fuori. Ah, quindi appena si esce è rischiosissimo. Sì, ma difatti le immersioni vanno fatte solo quando la corrente entra nella passa, nella laguna. E quanto dura questo flusso di corrente? Generalmente le correnti sono determinate dalle fasi lunari e quindi la parte più forte della corrente è perché quando si stringe l'accesso praticamente fa un tubo a venturi e ci porta via. Ecco, qui vediamo la pausa che dicevo prima, che eravamo dentro alla grotta a riprendere fiato e vediamo le bolle come vengono subito portate via e stiamo fermi praticamente a riprenderci un po' perché non sembra, ma anche se si va a favore di corrente dovevamo sempre nuotare per stare vicini alla parete, quindi era un po' di fatica la facevamo, ecco. E guardate cosa c'è di passaggio di squali nel punto di corrente, quindi avevamo quanti volevamo, proprio tranquilli. Questi sono quali grigi senza nessun problema, e poi in mezzo a questi longimano che dimensioni hanno? È sui 2 metri. Caspita, sono tanto è grandino, grandini. sì, sui 2 metri. No. E poi è uno squalo mordace. Qui guardate, quando eravamo fermi, tutti i pesci erano fermi anche loro, che si proteggevano anche loro dalla corrente, pareva incredibile. Guardate questa cernia come si era rintanata e come era immobile, e qui vediamo bene anche i denti come sono fatti, che sono piegati verso l'interno per maniera tale che quando morde trattiene e impedisce alla sua preda di scappare, perché il dente più lui si tira fuori più gli si impianta contro. Le cernie generalmente inghiottono, creano una depressione e gli va praticamente, aspirano il pesce e lo bloccano con questi denti qua, e li vediamo, eccoli qua. Mamma mia, che dentini, caspita. Sì. Beh, non sono certo i denti degli squali, però un morsichetto di questo qui non fa certo piacere, ecco. Ma di sé che le cernie in linea generale non hanno mai fatto male ai subacquei, proprio non ho mai avuto notizie, ecco. Questa poi era di una tranquillità incredibile, proprio guardate, gli sono andato a fare una macro dell'occhio, proprio non si muoveva, non aveva nessuna voglia di spostarsi, era lì ferma nel suo pertugio, era ferma lì, e qui è proprio... Eccola qui, sì, la vediamo bene. Ma le cernie vengono anche pescate per essere mangiate? Sì, proprio le cernie. Però le cernie non bisogna che siano tanto grandi perché sono molto stoppose. Bisogna che siano la misura giusta, sui 3 kg, 4 kg, ecco, ma prendere una cernia da 20 kg è meglio di no. Perché ci sono cernie da 20 kg? Anche da 50. Ecco qua un longimanus, eccolo qua, vedete come mi era venuto incontro e poi avvitato, quindi ero abituato a vedere questi
vicinanze così. Qui aveva anche leggermente le pinne basse, certe volte le pinne laterali quando le abbassa è perché è in attacco, non è una regola ferrea, però, diciamo, e qui, esattamente, per cui quando mi è capitato io ero tranquillissimo, neanche ci avevo fatto caso, l'ho saputo dopo quando sono uscito, dice magari quello era un attacco, ah sì, dico bene, è passato. No, tranquillo. E invece guardate la tranquillità anche di questi squali grigi, e sono grandini, sono tutti grandini questi qua per Bacco. Sì. Voi a che distanza eravate? Ma arrivavamo fino a 2 metri, 1,5 metri, 2 metri. Quindi vicinissimo. Guardate qua, è vicinissimo proprio, non c'è problema. Cioè, a noi subacquei del gruppo, così, vedere gli squali e stare in mezzo a loro è un piacere. Il più delle volte è che sono gli squali che non accettano di farsi avvicinare da noi, perché ad esempio quando siamo andati in Mar Rosso, in Sudan, gli squali martello sono di un timoroso che non finisce più, si allontanano immediatamente, bisogna stare immobili noi, allora si avvicinano, perché magari stando fermi si distraggono e non vedono che ci sono dei subacquei, anche se ci sono tutte le bolle che escono, ma se ci muoviamo un attimo scappano via. Guardate qui che sarabanda abbiamo di squali, e qui non è che gli davamo da mangiare, non gli davamo niente, questo era solo il punto di pass con la corrente che aveva richiamato, perché la corrente trasporta praticamente il plancton, che è il primo anello della catena alimentare, e da di là viene tutti gli altri. Quindi sono anche zone insomma un po' bellissime per carità per la popolazione di squali, però un po' rischiose. No, direi, allora potrebbe essere pericoloso nuotare in superficie, perché se noi nuotiamo, noi emettiamo delle onde sonore che sembriamo un pesce ferito e potremmo essere attaccati per quello, perché se un pesce è ferito si difende meno ed è più facilmente vulnerabile da chi lo va ad attaccare. Anche se non abbiamo sangue. Anche se non abbiamo sangue, proprio perché battiamo sul mare e sembrerebbe che potremmo essere feriti, cioè non è il nuoto che hanno i pesci, questo è il punto. Oppure chi fa surf, che più di una volta si è visto che è stata attaccata la tavola da surf perché la parte sotto è bianca e la prendono per una foca, un'otaria, e quindi viene attaccata per quello. Ma diciamo sono casi... Però non ha odore. No, non ha odore, lo so, non ha odore. Beh, ma se guardiamo bene abbiamo anche le mute, abbiamo anche noi, proprio non è che abbiamo tanti odori. Questi sono i pesci scoiattolo, ecco, dico. E c'era proprio veramente, era la zona dentro in grotta, eccola qui. Che belli, erano anche bei colori comunque. Sì. Che dimensioni hanno questi? No, saranno 10 centimetri, non sono grandi, no, ma proprio ce n'erano tantissime. Qui vedete si riparavano dentro, siamo anche noi dentro a prendere un attimo di fiato, a riposarci per poi ripartire fuori. Eccolo qua. E questo è l'incontro che mi ha colpito di più di tutte le mie immersioni. Questi 2 delfini, guardateli come si accarezzano, sembrano 2 persone, guardate. Si toccano proprio. Si toccano proprio con la pinna, adesso lo ricambia e va su lei e via, il maschio era l'altro, è questo qui, e vanno avanti. Ma qui purtroppo ho avuto un inconveniente, lo scafandro aveva il monitor per inquadrare posteriore, che mi si era spenta la batteria, era finita. Da quella volta lì l'ho tolto, funziona solo col mirino, non l'ho più fatto. Qui guardate come proseguono ad accompagnarsi, guardate come si toccano, come si massaggiano, come si accarezzano. È stata un'esperienza veramente unica. È stata una cosa incredibile, veramente bella. Immagino, sì, infatti. Sì. Sembra che facciano anche le capriole, che siano poi un corteggiamento. No, ma questo era un altro, adesso torna la coppia, perché proprio volevano quasi farsi, direi, riprendere, perché sono tornati, 2 volte sono tornati, eccolo qui, guardate come vanno via. Ricordiamo che i delfini sono intelligentissimi in primo luogo e poi sono mammiferi, quindi sono anche molto vicini a noi. Ma sono frequentatori di quella zona, quindi se ne trovano? I delfini sì, ci sono sempre lì. Eccoli qua che torna la coppia, guardate la coppia che è tornata, guardatela. Guardate che bello vederli così, guardate come la carezza, guardate
Ma ecco qui l'accompagnatore che cosa diceva quando ha visto questo? No, ero da solo. Ah, da solo. No, ero da solo qui, perché sono rimasto arretrato e sono rimasto lì fermo, non mi avrebbe mosso nessuno, proprio. E lì sorge il pericolo, potrebbe sorgere il pericolo. E invece, cioè, gli altri, quelli che erano con me non hanno visto questa scena qui, perché appunto erano andati avanti. E qui proprio è stata una cosa, quando io ho detto sì vabbè, non ci credevano, invece è stata una cosa unica. Io in tutti i documentari, perché chiaramente seguo anch'io molto il mondo marino e i documentari, non ho mai visto una scena del genere, mai. Infatti Guardate qua. No, ma è pazzesca, perché è vero che sembra quasi che si massaggino, che si tocchino deliberatamente, o che giochino forse, non lo so. Ma neanche no, perché quando giocano saltano, fanno movimenti anche molto veloci. In questo caso qui erano proprio, andavano piano, per me era un accarezzarsi tra di loro, guardate. Proprio, e qui è finito, e qui è finito. Bello. E qui adesso rientriamo, vediamo i pesci, siamo sempre dentro a una grottina di stazionamento, così, pesci farfalla. A che profondità li avete visti? Sui 20 metri. 20 metri. Diciamo oramai le immersioni le contengono tra i 20 e i 30 metri per motivi di sicurezza, ecco, soprattutto, e quindi proprio c'è la tranquillità. Ma comunque oltre i 30 metri si vanno a vedere altre cose che non sono queste assolutamente. Ricordiamoci che anche i colori, più fondo si va meno ce ne sono, perché meno arrivano i raggi del sole sotto. Questo qui è un piatto praticamente tipico, che è il pesce lampuga, quello di prima. Questi sono i barracuda. È il lampuga che viene mangiato, viene marinato nel lime e poi nel latte di cocco. Caspita, deve essere anche buono. Sì, no, è veramente buono. Qui io consiglio a chi va, c'è la pausa a Papeete necessaria, perché i voli, quelli per le isole, in conformità all'isola dove si va, viene scelta praticamente il volo alla mattina e facilmente si fa la notte. Quando noi siamo tornati a Papeete, siamo arrivati al pomeriggio e avevamo il volo alla mattina dopo. E cercavamo un ristorante e non c'era nessun ristorante aperto. Al che abbiamo detto, ma non è possibile, la capitale che non abbia ristoranti, abbiamo girato e tutto, e abbiamo chiesto a un polinesiano, e dice no, i ristoranti alla sera non sono aperti. Come non sono aperti? Non mangia nessuno qua. No, perché c'è al porto che tutti i pescatori hanno il banco in cui cucinano e vendono il pesce. Ah, che bello! Siamo andati al porto, abbiamo mangiato intanto tutti i piatti tipici che fanno loro, abbiamo mangiato benissimo, ma veramente bene, e variato quello che era la loro cucina. E qui è il punto, adesso è finita l'immersione, stiamo uscendo. E quindi è stato utile informarsi dalle persone? Ma proprio, io dico, se andate a Papeete, provate a sentire prima di andare al ristorante se è aperto al porto, se ci sono i banchi dei pescatori, perché veramente si mangia benissimo e anche si spende molto poco, tra parentesi. Speriamo che sia ancora così, perché le cose cambiano alla velocità della luce, ma speriamo. Purtroppo è vero, sì. È qui. E adesso qui stiamo per andare fuori e vediamo l'ultima parte con gli spettacoli. È bellissimo. Quanto tempo siete rimasti? E qui abbiamo fatto 10 giorni. Sono sufficienti per... Sì, sono più che sufficienti, senz'altro sì. Ecco. E qui vediamo il tramonto polinesiano, comunque, è molto bello. Spettacolare. Ecco E qui dopo vi hanno fatto il saluto? Sì, sono sempre praticamente alla sera c'era sempre uno spettacolino o in un villaggio o nell'altro vicino e via di seguito. Non è che si dovesse pagare per entrare, cioè proprio senti la musica, entri, vedi lo spettacolo, ma qui è molto, il turista qui è veramente molto seguito. Questo è il tiarè. È un fiore caratteristico, assomiglia molto al frangipane, ma è diverso il profumo, e questo fiore qui è solo in Polinesia, non lo trovate da nessun'altra parte. E qui finisce Rangiroa. Finisce il viaggio e c'è il rientro. Quante ore di rientro?
È lunga, perché iniziamo a avere un'ora da Ranghiroa per andare a Papeete, poi abbiamo fatto la notte, poi siamo andati a Los Angeles, da Los Angeles Parigi e Parigi Venezia. Quindi è abbastanza impegnativo. È abbastanza impegnativo. No, ripeto, a prescindere i costi che sono abbastanza elevati in Polinesia, è anche un viaggio che rispetto alle Maldive da 7.000 andiamo a 27.000 chilometri, quindi per forza costa decisamente di più. E adesso poi con quello che abbiamo passato, i voli aerei. È cambiato tutto ai noi. Esatto, è però lo cambiato spettacolo tutto. ne vale la pena, quello che si vede. Senz'altro sì. Benissimo. Senz'altro sì. Noi siamo giunti al termine, Maurizio. Un altro appuntamento lo faremo, andremo a Bora Bora a vedere questi luoghi spettacolari. Intanto ci lasciamo. A voi, cari telespettatori, lascio la pubblicità. Però restate sempre con noi, continuano le nostre interviste, quindi pochi secondi sempre sul 19, a tra poco. Grazie ancora a Maurizio Chiovato. Grazie a tutti voi.